Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Vabbè, per forza. Ma te la fai culo, porco, oddio, questo gioco, te lo dico, dopo la stream! Mamma, che fenomeno che sono rimasto. Indici i piani. Eh, maestro Mazza è arrivata, eh? Ragazzi, non mi qualifico! Chi è trogliata? Fingili! Eccola, addio che mi tocca, mazzano. È un gioco di merda, mi tocca, non mi devono toccare. Porco di Dio! Oddio, merda! Che ci sono successo, Cristo! Ecco, io, oddio, non mi qualifico! No, ragazzi, non mi qualifico, però adesso non mi qualifico. Già, ma nouvelles. Già, non mi qualifico, no, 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 già non dobbiamo buttare il tuo punto, vale la morte, tutti attacchi a Manucci. Ragazzi, ma voi state vedendo cosa sta succedendo? Un gioco attacchi a Manucci, lo butti da fuori, porca troia, matifica, notificato. No, la devo tirare fortissimo. Ma non lo fanno, infatti, rompi la mano. Seguendo se è rotto. E poi la sfumano con la volta, cilifico. C'ho tutto il freddo Ma non ho preso il turbo Eh io non c'ho più turbis Ragazzi l'ha spaccata Sono andato addosso a un muro E la macchina si è dissi Mi switch Facciamo un altro round Un amore così grande Sì sì ognuno deve Un amore così grande Cantante Italiano Singolare Passo Aspetta Granbull Però è giustissimo È giusto Gli unici cani a cui auguriamo la morte Sono quelli del marzone Quindi mi dispiace molto Con la sua community di creator Ok Che siamo pochi E L'Italia No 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 Seri Seri Ho visto Gianmarco con un piede È riuscita Vabbè Che vuol dire È l'Italo È l'Italo Vabbè no comunque Cioè tu sai dei tasti che non ci hai mai detto Ma tirato Da dietro Un paio di pischelli Tanto vado così perché li vedete È che vorrei trovare persone interessanti Un'altra tipa Oddio ti sei vestita da pony Ma come l'hyptrain Essendo estate se lo guardano tutti Prendi meno proteine che sembra un mongoloido No E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo E' veramente una hit Lei è canadese Perché è che vado in Canada A te Ma non so E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo E' l'Italo Secondo me Che hai detto? E lo indico come sta Alle volte le persone Vi fanno credere che È da falliti Affezionarsi a noi Streamer ma in generale Affezionarsi a una figura Allo schermo in realtà Non li dovete Ascoltare Vi danno degli asociali Eccetera eccetera Dovete Dovete veramente passare oltre Mi spiace Porca troia Ho preso il coso non so Non bello È un po' difficile senza boost Non bello Ma non è vero Non è vero Non è vero Quando mi hai superato Ma che cazzo si è arrivato Non è vero Mi dà Sei una merda Non devi far così Mi dà Mi dà Mi dà Mi dà Mi dà E lo faremo Fuori di qui Follia Assurda follia Assurda sì Forza C'è Roma Forze Vinceremo No questo non lo posso leggere Fuggire E fuggi Perché poi il palo Non finisce lì Fantastica palude Mi viaggio Perché la devo vedere una volta al giorno Scusate Non Non me ne vogliate Si mette la prima La prima che ca Ragazzi questa è la mia primissima volta alle canali Mortacci loro C'è dai cerchi Madre di power Esce una zinna scapezzolata Ma che Ma ormai nel social Non ce se può più move Ma come cazzo Ma come cazzo si fa Ma allora non apro più nulla Cioè dove va dove dove tozzinne O apro tiktok random Ma la prima cosa che esce Ridatemi le tette Ve ne prego Preferisco quello I piatti da non perdere Vieni a Torino Sì ma crust Ma si sente nessun alert I boom baby si sentono Si sente tutto No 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 E invece il cazzo Voi mi state a fare una furbata Voi mi state a fare una Insensata furbata Si è solo sentito il porco di dio vola No no Mi dovete fare una clip Fatemi una clip Vedete un po C'è se Io così Così Alza La Paletta Singolare Vigile Eh no Era giusta Vigile Hai ragione Dai vi riferete con la prossima Inizio io? Si inizia te Inizia te Vai Simo Chi Alza La Paletta Plurale Poliziotti No Godo tantissimo Giulio Giulio Porco dio Che entra sempre in macchina E fa cacare Giù il gioco Sempre una camarea Di clip Cioè se io qui Cioè c'ho tutte le robe Attacca Giammo Ho 39 di febbre Un gran mal di testa Ma nonostante tutto Sono qua Perché grazie a te Le serate Sono più divertenti Vigile Vigile